Musica Ho fatto domanda di trasferimento Per dove? Voglio tornare a Roma Ovvia, se uno gli garba respira lo smog Come si dice? I gusti sono gusti Sì, i gusti sono gusti e a me mi garba lo smog Tanto qui ci soffo con lo stesso E se continua così ci amaro pure Io sono un uomo d'azione, me ne devo andare via Permette di guardare troppi film e trombi troppi poveri Senti a me Non ci ci puoi collegare sulla frequenza dei carabinieri Zitto! Che culo, siamo pure vicini Ma che culo di te che non ci si può andare? Dai zitto, mettiti la cittura Ma rimanfa impestata, almeno va bene Va piano Shh! Sì, sì. Sì, Maria! Maria! Tu hai il mio vino bordo! Tagliami le orecchie e buttami dal primo cane che passa! Graffiami, gattaccia! Grrrr! Do tu vai, do tu vai! Citto che ti pianto una pallottola in testa, zio! Sì, però questo deve andare sempre per fratto! Oh, no, no! Mi fai male! Oh, no, no! Oh, no! Oh, no, no, no! Maria! Tu sei il vino bordo! Fammi male, Onorio! Ah, io, Onorio, mi fai male! Altola! Oh, ma che volete? Un po' di decenza! Il budello ha un fame di tua madre cane! Mani in alto! Stendi le dita! E lei si alzi! Aspetta che gli sistemo la bottega prima! Onorio, sei in arresto! Cosa? Ho detto sei in arresto! Come? Sei in arresto! Ma come? Ora c'è anche il divieto del trombo in questo paese! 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 Ma che davvero... Arrivo! Ancora così stai? Perché? Che c'è? E che c'è? E c'è? E c'è da andare di pattuglia! Siamo in ritardo! Il comandante ci vuole fuori città! Sono arrivate voci! Fuori città? E che toccare stai, pecore? Ma vabbè, te ne alfa il culo, va! No! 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 Salve salve! Salve! Salve signor Gubbetti! Favorisco i documenti! Senti! Amedeo! Io ho bisogno che te lo dica! Tu me l'hai controllato l'altro ieri! E io! E son sempre io! E mi dispiace Onorio! Ma è la prassi! Vabbè, se è la prassi bisogna adattarsi! Non fare lo spiritoso! Maurizio! E corre come una calandra! Si! Vai un po' più piano! Ecco! Ecco qua! Una lepre! Gubbetti! Ti ha bevuto tanta anche oggi eh! Gubbetti! Piccolo Lord! Un pochino tanto per rinfrescarmi! E poi a chi non gli piace il vino che Dio gli tolga l'acqua! E queste? Che sono queste? Medicine! Medicine? Adesso lo vediamo se sono medicine! Queste le sequestro io! No! Il dottore ha detto che queste fanno tanto bene alla pava! Nona coglioni! La tua pelle e la sua devono aderire bene! Ci deve essere il feeling! E che cos'è? Il feeling! Quello della ranzone! Poi quando l'hai scaldata bene! Suck! Tu l'hai feeling! Dove! Che accade! Prello! Tutto le mie! Tutto le mie! Togli! Togli! E' un po comple! O è stato è stato! Tu? Ugli te mi scaldi! Porco di quel diavolaccio infame! Pesca! Non vuoi capire che non sei un frutto? Pesca, scendi di obono! No, non scendo, no! Ma chi è sto, matto? Gli è il pesca, ha perso i tripi a carnevale per ritrovarli gli è rimasto sotto. Come siamo questo di cognome? Monini. Monini, io ti avverto, non mi costringere a salire su. Lasciatemi fa che sta a prendere su le mare, ma schifa! L'albero bisogna segarlo, così lo vedi se non viene giù questo bischero. Io vado a pigliare la sega. Basta un orio con queste seghe, o quello scendi che l'anno scorso ti sei rotto due costole. E' un somma duro, e non scendo, ha detto. Ci ha rotto le palle, scendi! E se tu ci tieni tanto, o vieni m'accoglie! Pesca! Stop! Bellissima contattata!